questa poesia. È per te sola, Madeleine. È una delle prime poesie del nostro desiderio. È la nostra prima poesia segreta. Oh, te che amo. Il giorno è dolce e la guerra è così dolce se si dovesse morirne. Tu ignori, mia vergine. Il tuo corpo ha 9 porte. Ne conosco 7 e 2 mi sono nascoste. Ne ho aperte 4. Vi sono entrato. Spero di non uscirne più, perché io sono entrato in te attraverso i tuoi occhi stellati e attraverso le tue orecchie, con le parole che comando e sono la mia scorta. Occhio destro del mio amore, prima porta del mio amore. Aveva abbassato la saracinesca della sua palpebra. Le tue ciglia erano allineate davanti come soldati neri dipinti su un vaso greco. Pupilla saracinesca, carica di dolcezza che nascondeva il tuo limpido sguardo. E pesante, simile al nostro amore. Occhio sinistro del mio amore, seconda porta del mio amore. Simile alla sua amica, e casta, e carica d'amore come lei. Oh, porta, che conduce al tuo cuore la mia immagine e il mio sorriso che brilla come una stella, simile ai tuoi occhi, che adoro. Doppia porta del tuo sguardo che adoro. Orecchio destro del mio amore, terza porta. Prendendoti, arrivai ad aprire interamente le prime 2 porte. Orecchio, porta della mia voce che ti ha persuaso. Amo te, che donasti un senso all'immagine grazie all'idea. E anche te, orecchio sinistro, te che delle porte del mio amore sei la quarta. Oh, voi, orecchie del mio amore, siate benedette, porte, che vi apriste alla mia voce, come le rose s'aprono alle carezze della primavera. Grazie a voi, la mia voce e il mio ordine penetrano nel corpo intero di Madeleine. Vi entro, uomo tutto intero, e anche poesia tutta intera, poesia del suo desiderio, che fa sì che anch'io mami, narice sinistra del mio amore, quinta porta del mio amore e dei nostri desideri. Entrerò per di là, nel corpo del mio amore. Entrerò sottile, con il mio profumo di uomo, il profumo del mio desiderio. L'acre profumo virile che inebrierà Madeleine. Narice destra, sesta porta del mio amore e della nostra voluttà. Tu, che sentirai come la tua vicina il profumo del mio piacere e il nostro profumo misto, più forte e più squisito di una primavera in fiore. Doppia porta delle narici. Adoro te, che prometti tanti sottili piaceri, attenti dall'arte dei fumi e dei profumi. Bocca di Madeleine, settima porta del mio amore. Vi ho visto, oh, porta rossa, abisso del mio desiderio, e i soldati che stanno lì, morti d'amore, m'hanno gridato, che si attendono, oh porta rossa e tenera, oh Madeleine, ci sono 2 porte ancora che non conosco, 2 porte del tuo corpo, misteriose. Ottava porta della grande bellezza del mio amore, oh mia ignoranza, simile ai soldati ciechi tra i cavalli di Frisia, sotto la luna liquida delle Fiandre, in agonia, o piuttosto come un esploratore che muore di fame e di sete e d'amore in una foresta vergine. Più tetra dell'Erebo, più sacra di quella di Dodona, e che lascia immaginare una fonte più fresca di Castalia. Ma il mio amore vi troverebbe un tempio, e dopo aver insanguinato il sagrato, su chi sta di guardia all'affascinante mostro dell'innocenza, vi scoprirei e vi farei sgorgare il più caldo geyser del mondo. Oh mio amore, mia Madeleine, sono già il padrone dell'ottava porta. E tu, nona porta, più misteriosa ancora, che t'apri tra 2 montagne di perle. Tu, più misteriosa ancora, delle altre porte dei sortilegi di cui non si osa parlare affatto. Anche tu appartieni a me, suprema porta, a me,
che porto la chiave suprema delle 9 porte. Oh, porte! Apritevi alla mia voce. Io sono il padrone della chiave.